Destra 6, 20, destra 6, torrente a sinistro 20, al cancello, torrente a destra, non tagliare Perché? Sinistra Non ci sono Sbagliato speciale Sto qua a sinistra 3, a destra 2, mi sembra Sinistra 4, lunga Sinistra 4 più, destra 6, lunga fino alla pianta No, non ci sono per niente Ecco Dopo qua andiamo fino su in cima, c'è il tornante a sinistro Sì Destra 6, lunga vai È questa? Non lo so, adesso vediamo Sì, penso di sì No Sì Sì Al cartello sinistra 6 Sì 10 Arraile Destra 3 Subito sinistra 2 Giusto Per destra 6, lunga vai Al palo, non tagliare sinistra 4 più più Destra 6, lunga fino alla pianta 50 50 Destra 5 meno In sinistra 6 Subito destra 2, gira non tagliare Sinistra 6 100 100 50 50 Sinistra 6 50 Al cartello sfiora sinistra 4 meno meno Un po' più odaggio dopo eh 10 Sinistra 4 più più, chiude, al cartello chiude 3 Destra 6 Destra 6 Per sinistra 4 più più Ritarda taglia destra 5 più più 20 Taglia destra 6 50 Destra 6 chiude 5 Subito sinistra 2 20 Taglia destra 6 lunga vai Al palo Per sinistra 5 meno Destra 6 Subito sinistra 3 Chiude corta Destra 6 10 Vai in 5 Meno Esci a sinistra Calma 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 Sinistra 3 Sì Destra 6 10 Vai in 5 meno Esci a sinistra Rail Taglia destra 3 20 Sinistra 6 Interno Vai 100 sinistri Al vuoto Sinistra 5 Subito Sinistra 2 Non tagliare vai 50 sinistri Dosso Ritarda Destra 6 Meno Alla pianta Sinistra 4 Destra 6 100 Al cartello Destra 6 20 Non tagliare destra 5 50 Al cartello Non tagliare sinistra 3 Destra 6 50 Al cartello Destra 5 Meno Attenzione Sciccan sinistra Attenzione Dosso Al cartello Sinistra 3 Meno Meno Va in 6 50 Taglia sinistra 6 Subito Non tagliare destra 2 Sconnesso 50 50 Al palo Taglia dopo Sinistra 2 Destra 6 50 Alla pianta Taglia destra 5 Meno 50 Al dosso Destra Subito Non tagliare sinistra 3 Non tagliare destra 2 Vai 30 30 Non tagliare sinistra 5 Per destra 5 Vai 200 Ai paletti Taglia destra 6 Subito Sinistra 5 Meno Meno Interno 10 Topo Dosso Taglia destra 4 Più Subito Allo specchio Destra 3 Chiude 2 2 Interno In Sinistra 6 Lunga va Va in tornante sinistro Destra 6 50 Ritardo a destra 5 Meno Interno 20 Alla casa Destra Per Sinistra 5 Meno Lunga Chiude 100 Al palo Sinistra 2 Interno Tagliare destra 5 Vai Allo specchio Sinistra 3 Corta Vai Tagliare destra 2 20 Alla chiesa Tagliare destra 4 In Sinistra 5 Interno Chiude Per Destra 5 Dosso 10 Alla pianta Sinistra 2 Interno Stop Non è che la fa Anderizzando la mano Ma la mia Intra 6 Logo